Exoprimal è un gioco dalle meccaniche molto semplici. Come saprete, un match classico si divide in due unità distinte, ma possiamo affermare con certezza che la cosa più importante in un match è assicurarsi di essere veloci ed efficaci, soprattutto durante la fase di rush degli obiettivi, verso la fine, dove in un modo o nell'altro saremo messi contro gli altri giocatori. Prima di iniziare con il mio personale programma di guida specifica per ogni exotuta, oggi voglio parlarvi innanzitutto di come ottimizzare la vostra team comp per essere sempre efficaci, rapidi ed efficienti, assicurandovi così un buon vantaggio sugli avversari e, perché no, la vittoria. Come ormai saprete, al momento in Exoprimal sono disponibili 10 exocorazze, 4 unità d'assalto, 3 tank e 3 support. Ogni exocorazza si differenzia dalle altre per le abilità e per il suo ruolo ricoperto all'interno della squadra, che dopo le prime partite risulta anche abbastanza evidente. Sebbene soprattutto la prima fase di gioco sia caratterizzata dal rush agli obiettivi, non cadete nel tranello di usare più unità d'assalto di quanto ce ne sia bisogno. Cercate sempre di avere il giusto equilibrio per assicurarvi non solo la velocità di esecuzione di cui avete bisogno, ma anche dell'efficienza necessaria ad affrontare i vari tipi di prove e di nemici che vi aspettano. Come equilibrare quindi il team? Secondo la mia personalissima esperienza, l'equilibrio si può ottenere in vari modi. La prima team comp di cui vi parlerò è composta da 3 unità d'assalto, un tank e un supporto. In linea di massima, questa composizione vi aiuta soprattutto all'inizio della partita, quando ancora non sapete cosa affronterete, ma volete già da subito definire i ruoli e gli equilibri. Le unità d'assalto sono importantissime perché in questo caso sono quelle che daranno rapidità e body count al team, facendo ciò che sanno fare meglio, far fuori il maggior numero possibile di dinosauri fino all'arrivo della fase finale. Le 3 unità d'assalto però non dovrebbero essere uguali, ogni exocorazza infatti, come dicevamo, ha le sue abilità peculiari e le sue capacità. Non basta usare 3 barrage per risolvere la situazione. Durante la fase ad obiettivi ci troveremo a dover affrontare diversi tipi di dinosauri. Alcuni saranno a terra e altri invece voleranno. E quindi di fondamentale importanza ottimizzare il danno ad area ed avere un'ottima controffensiva aerea per eliminare le unità che, essendo in volo, sono difficili da colpire, avendo un pattern anche decisamente più frenetico. Tenendo conto di queste informazioni, risulta quindi chiaro ciò che dobbiamo usare. Un Dead Eye per il combattimento terra-aria, un Barrage per fare ingenti danni ad un gran numero di dinosauri dalle retrovie e un Zephyr che si dedichi allo sfoltimento in prima fila. Il compito di Dead Eye è presto detto, si dovrà occupare, quando necessario, dei nemici in volo, poiché è l'unico che può farlo in maniera estremamente efficace in questa team comp, ma rivolgere anche la propria granata devastante verso grandi gruppi di nemici oppure verso le grandi unità come anchilosauri, carnotauri o triceratopi. Barrage, che non può gestire il traffico aereo nello stesso modo di Dead Eye, ha in compenso una grande capacità di fuoco. Il suo compito è far esplodere i grandi gruppi di nemici grazie ai suoi continui danni ad aria e rivolgere le proprie fiamme a danno continuo sulle grandi unità. Zephyr ha senz'altro il compito più pericoloso, dovrà gettarsi con le sue combo melee verso le prime file di nemici, colpendole ripetutamente e non solo con i normali attacchi, ma anche con le sue abilità devastanti, le stesse che saranno di supporto ai compagni in caso di grandi unità in arrivo. Vigilant per ora resta fuori dai giochi, ma non temete, la ritroveremo molto presto. I tank presenti in gioco, come saprete, sono Roadblock, Krieger e Murasame. In caso usiate questo tipo di composizione del team, la scelta ricade però su uno dei primi due, Roadblock o Krieger. Il compito di un tank, come immaginerete, non è solo deviare su se stessi il maggior numero di nemici e di possibile danno, ma anche difendere i compagni da eventuali attacchi che li eliminerebbero in pochissimo tempo. I tank sono in prima linea, sempre che si tratti di un grande numero di dinosauri o di grandi unità estremamente pericolose, come appunto i carnotauri o i triceratopi prima descritti. Il tank infatti in questa composizione potrebbe essere quello che cambia più spesso a seconda delle situazioni che si verranno a creare. Roadblock ha uno scudo molto efficace, ma permette di difendere solo se stesso e quei pochi altri che riescono a stare fisicamente dietro di lui. Ha un'abilità di taunt che gli permette di attirare a sé un gran numero di nemici, lasciando il più possibile il campo libero agli altri,
e riunendo in una sola posizione molte unità, che saranno facile preda dell'attacco di Barrage o della granata di Deadeye. Il suo attacco non è a distanza, questo lo rende meno efficace contro le orde, ma estremamente utile in caso di dinosauri che hanno un moveset incentrato sulla carica a testa bassa, come il Pachyscephalosauro o il Triceratopo. La sua ultimate è devastante, ok, ma risulta utile ed efficace solo su un grande numero di nemici. Se quindi volete affrontare le orde nel modo più rapido possibile e rendervi utili per la difesa di compagni ed obiettivi, allora Krieger è la vostra scelta. Non solo il suo scudo fornisce una protezione ad area molto estesa ed invalicabile, ma i suoi attacchi a distanza con la mitraglietta Gatling risultano molto efficaci sui grandi mucchi di nemici. Il suo scudo, se usato fuori dalla zona di spawn di una grande unità, risulta molto efficace, soprattutto contro Carnotauri e T-Rex, anche se la sua ultimate è da conservare per una fase più avanzata di gioco. Consiglio però di cambiare con Roadblock appena viene segnalato l'arrivo di un Triceratopo, che sia un dominatore o meno. Con il suo scudo, infatti, è capace di arrestare la corsa di questo enorme nemico e di attirarlo a sé molto semplicemente. Fornirà così un piatto più che ricco ai compagni assaltatori. In ultimo, il supporto. Sebbene sia una categoria sempre sottovalutata all'interno dei giochi online, il supporto in Exoprimal è fondamentale per gli equilibri della partita. Un buon healer può decidere in qualsiasi momento le sorti del match. Per questa composizione analizzerò due possibili corazze, Witch Doctor e Skywave. Witch Doctor è estremamente efficace ed oltre che essere tra gli healer il migliore in termini di salute ripristinata, fornisce un ottimo supporto anche con il suo attacco elettrico ravvicinato, che può paralizzare e colpire contemporaneamente un gran numero di dinosauri. Questa sua caratteristica da prima linea lo rende estremamente efficace in accoppiata con un Roadblock che si posiziona davanti a tutti i compagni per tankare tutti i colpi. Skywave invece è ottimo per il medio e lungo raggio, con i suoi attacchi infatti danneggia i nemici e cura gli alleati nel tempo stesso. Questo non le permette di fare lo stesso danno di Witch Doctor, ma con la sua abilità di volo e implanata è possibile rendersi inafferrabili dalla maggior parte dei dinosauri. Non ha una particolare combo nel team, ma se bene usata può essere tra i migliori del gioco in assoluto, grazie anche alla sua ultimate che blocca per qualche secondo qualsiasi unità nemica entro un certo raggio d'azione. Per ora quindi restano fuori dalle nostre attenzioni Vigilant, Murasame e Nimbus. Queste exocorazze si sbloccheranno più avanti con l'avanzare del livello del giocatore e di fatto tutte e tre risultano utili su più fronti, presentando differenze leggere dai compagni di classe e fornendo quindi ulteriori e differenti spunti per una team comp funzionante ed efficace. Vigilant è il cecchino di Exoprimal. In assenza di un Deadeye fornisce in sostituzione un danno elevatissimo ed un'abilità di stun veramente incredibile. La sua carica devastante è sicuramente ciò di cui avete bisogno, soprattutto quando avrete accesso al PvP, magari con una scorta del cubo. Tenendovi a distanza, con una buona mira, avrete la possibilità di fare un'ingente quantità di danno per ogni singolo colpo caricato e grazie alla sfera ghiacciata sarete capaci di congelare anche il dominatore nemico. Sebbene Vigilant sia estremamente pericolosa nel PvP, non presenta altre variazioni nella team comp. Avrete sempre bisogno di un tank e di un supporto. Murasame, pur facendo parte della categoria dei tank, può fare veramente tanti danni. Un buon pilota potrebbe far sbiadire anche la prestazione del più abile assaltatore, grazie al contrattacco devastante e alla lama caricata che ne consegue. Con i suoi danni e la sua mobilità, Murasame può essere accoppiato anche ad un altro tank, uno qualsiasi dei due presenti in gioco per ora, e può sostituire tranquillamente la presenza di un assaltatore, facendo passare così la team comp a 2 tank, 2 assalti e un supporto. In ultimo, ma non per importanza, Nimbus. Questo supporto è estremamente poliedrico, non solo può curare gli alleati con le sue abilità e con le sue pistole dalla duplice utilità, ma può anche fare una dose di danni molto rilevante e molto velocemente. Può sostituire un DPS in qualsiasi momento, facendo passare la team comp a un tank, 2 assalti e 2 supporti. In presenza di uno qualsiasi degli altri healer, infatti Nimbus dà il meglio di sé come DPS, con abilità di supporto. Quando la situazione si scalda e si fa pericolosa, Nimbus, grazie alle sue abilità di teletrasporto, cura e recupero a distanza, è l'exocorazza perfetta. Questi erano i miei personalissimi consigli su Exoprimal e su come considerare di costruire un team estremamente veloce. Anche se giocate da soli, è facile capire cosa scegliere sulla base del pick di ogni altro giocatore in squadra.
e grazie a questi consigli spero di farvi avere partite più serene e magari più vittorie. Se ci saranno aggiornamenti tornerò con un altro video sulle team comp, altrimenti l'appuntamento è fissato a dopo l'update di agosto con le nuove exotute e con le nuove possibili combinazioni. Da me per oggi è tutto, ci vediamo nel prossimo video.